Color red Colore rosso Colore rosso The rose petals were painted red I petali di rosa erano dipinti di rosso I petali di rosa erano dipinti di rosso The traffic light turned red, signaling us to stop Il semaforo divenne rosso, segnalandoci di fermarci Il semaforo divenne rosso, segnalandoci di fermarci Colore blu Colore blu Colore blu The sky looked beautiful in shades of blue Il cielo sembrava bellissimo nelle sfumature di blu Il cielo sembrava bellissimo nelle sfumature di blu The clear ocean water had a deep blue color La chiara acqua dell'oceano aveva un colore blu intenso Color green Colore verde Colore verde The lush grass swayed gently in the breeze L'erba lussoreggiante ondeggiava delicatamente nella brezza L'erba lussoreggiante ondeggiava delicatamente nella brezza The leaves of the trees formed a canopy of green Le foglie degli alberi formavano un baldacchino di verde Le foglie degli alberi formavano un baldacchino di verde Color yellow Colore giallo Colore giallo The sun bathed the landscape in golden yellow Il sole ha immerso il paesaggio in giallo dorato Il sole ha immerso il paesaggio in giallo dorato The right bananas had a bright yellow peel Le banane mature avevano una buccia di giallo brillante Le banane mature avevano una buccia di giallo brillante Color purple Colore viola Colore viola The majestic mountains had a purple hue at sunset Le maestose montagne avevano una tonalità viola al tramonto Le maestose montagne avevano una tonalità viola al tramonto Her dress was an elegant shade of deep purple Il suo vestito era un elegante tonalità di viola intenso Il suo vestito era un elegante tonalità di viola intenso Color orange Colore arancione Colore arancione The sun dipped below the horizon, casting an orange glow Il sole immerse sotto l'orizzonte, lanciando un bagliore arancione Il sole immerse sotto l'orizzonte, lanciando un bagliore arancione The citrus fruit had a juicy, orange interior Il frutto degli agrumi aveva un interno succoso e arancione Color pink Colore rosa Colore rosa Colore rosa The cotton candy was a sweet shade of pink La caramella di cotone La caramella di cotone era una dolce tonalità di rosa La caramella di cotone era una dolce tonalità di rosa Il cielo era dipinto con morbide nuvole rosa durante il tramonto Color brown Colore marrone Colore marrone The tree trunk had a rough texture and deep brown color Il tronco d'albero Il tronco d'albero aveva una consistenza ruvida e un colore marrone intenso The chocolate bar had a rich, brown appearance La barretta di cioccolato aveva un aspetto ricco e marrone Color white Colore bianco Colore bianco The snow-covered landscape looked pristine and white Il paesaggio innevato sembrava incontaminato e bianco Il paesaggio innevato sembrava incontaminato e bianco The bride wore a beautiful white gown La sposa indossava un bellissimo abito bianco La sposa indossava un bellissimo abito bianco Color black Colore nero Colore nero Il cielo notturno era costellato di numerevoli stelle contro una tela nera The black cat stealthily moved through the darkness Il gatto nero si muoveva furtivamente attraverso l'oscurità Color gray Colore grigio Colore grigio Colore grigio The clouds covered the sky in a soft, gray blanket Le nuvole coprivano il cielo in una coperta morbida e grigia Le nuvole coprivano il cielo in una coperta morbida e grigia His hair had a distinguished touch of gray I suoi capelli avevano un distinto tocco di grigio I suoi capelli avevano un distinto tocco di grigio Color gold Colore oro Colore oro The sparkling jewelry shone brightly in gold I gioielli scintillanti brillavano intensamente in oro I gioielli scintillanti brillavano intensamente in oro The sunset turned the sea into a shimmering gold Il tramonto ha trasformato il mare in un oro luccicante Il tramonto ha trasformato il mare in un oro luccicante Color silver Colore argento Colore argento Colore argento The moon's reflection on the water looked like silver ripples Il riflesso della luna sull'acqua sembrava increspature d'argento Il riflesso della luna sull'acqua sembrava increspature d'argento The antique mirror had an ornate silver frame Lo specchio antico aveva una cornice d'argento decorata Color turquoise The clear water of the tropical beach had a turquoise tint L'acqua limpida della spiaggia tropicale aveva una tinta turchese L'acqua limpida della spiaggia tropicale aveva una tinta turchese Her eyes sparkled like brilliant turquoise gemstones I suoi occhi scintillavano come brillanti pietre preziose turchesi Color indigo Color indigo Color indigo The deep sea was a mesmerizing shade of indigo Il mare profondo era una tonalità affascinante di indico Il mare profondo era una tonalità affascinante di indico The artist used indigo paint to create a stunning sky L'artista ha usato la vernice indico per creare uno splendido cielo Color magenta Magenta di colore Magenta di colore The vibrant flowers stood out with their magenta petals I fiori vibranti si distinguevano con i loro petali magenta I fiori vibranti si distinguevano con i loro petali magenta Her notebook was adorned with a magenta cover Il suo taccuino era adornato con una copertina magenta Il suo taccuino era adornato con una copertina magenta Color cyan Colore ciano Colore ciano Colore ciano Colore ciano La tonalità rilassante L'uccello tropicale aveva piume ciano sorprendenti Color lavender Lavanda a colori Lavanda a colori Lavanda a colori The garden smelled sweet with lavender flowers Il giardino aveva un odore dolce con i fiori di lavanda Il giardino aveva un odore dolce con i fiori di lavanda Il giardino aveva un odore dolce con i fiori di lavanda Il tramonto dipinse il cielo in sfumature di lavanda Il tramonto dipinse il cielo in sfumature di lavanda Color maroon Colore marrone Colore marrone The rich maroon curtains adorned the elegant room Le ricche tende marrone adornavano l'elegante stanza Le ricche tende marrone adornavano l'elegante stanza Le foglie autunnali divennero un profondo colore marrone Le foglie autunnali divennero un profondo colore marrone Color teal Teal ha colori Teal ha colori Teal ha colori The lake water had a calming teal color L'acqua del lago L'acqua del lago aveva un colore verde acqua calmante L'acqua del lago aveva un colore verde acqua calmante She wore a stylish teal dress to the party Indossava un elegante abito verde acqua alla festa Color emerald Colore smeraldo Colore smeraldo La scintillante collana di smeraldo ha attirato l'attenzione di tutti The lush forest was dominated by emerald colored foliage La lussureggiante foresta La lussureggiante foresta era dominata dal fogliame di colore smeraldo Color coral Colore corallo Colore corallo The coral reefs in the ocean teamed with colorful marine life Le barriere coralline nell'oceano sono state pullute di una vita marina colorata Le barriere coralline nell'oceano sono state pullute di una vita marina colorata Her bedroom walls were painted a cheerful coral shade Le sue pareti della camera da letto, sono state dipinte in un'allegra tonalità di corallo Le sue pareti della camera da letto, sono state dipinte in un'allegra tonalità di corallo Colore rubi Colore rubi The precious ruby gemstone glimmered in the sunlight La preziosa gemma rubino brillava alla luce del sole La preziosa gemma rubino brillava alla luce del sole The red velvet cake was decorated with ruby colored icing La torta di velluto rosso era decorata con glassa di colore rubino Color sapphire Color sapphire Color sapphire The deep blue sapphire ring was an heirloom passed down through generations L'anello di zaffero blu profondo era un cimelio tramandato attraverso le generazioni Il cielo notturno era tempestato di stelle, che ricorda una vasta tela zaffero Color lemon Color lemon The refreshing lemonade provided relief on a hot summer day La limonata rinfrescante ha fornito sollievo in una calda giornata estiva Her vibrant yellow dress reminded everyone of a zesty lemon Il suo vibrante abito giallo ricordava a tutti un limone piccante Color mauve Color mauve Color mauve The artist mixed pink and gray to create a beautiful mauve shade L'artista miscelava rosa e grigio per creare una bellissima tonalità malva Le pareti dell'accogliente camera da letto erano dipinte in morbidi toni malva Le pareti dell'accogliente camera da letto erano dipinte in morbidi toni malva Color coral Colore corallo Colore corallo The coral reefs in the ocean teamed with colorful marine life Le barriere coralline nell'oceano sono state pullute di una vita marina colorata Le barriere coralline nell'oceano sono state pullute di una vita marina colorata Her bedroom walls were painted a cheerful coral shade Le sue pareti della camera da letto sono state dipinte in un'allegra tonalità di corallo Le sue pareti della camera da letto sono state dipinte in un'allegra tonalità di corallo Color aqua Color aqua The aqua colored pool water looked inviting on a scorching afternoon L'acqua di piscina color aqua sembrava invitante in un pomeriggio torrido L'acqua di piscina color aqua sembrava invitante in un pomeriggio torrido The aqua blue sky stretched endlessly above the sandy beach Il cielo blu acqua si estendeva all'infinito sopra la spiaggia sabbiosa Color lilac Colore lilla Colore lilla The blooming lilac bushes filled the air with a sweet floral aroma I cespugli di lilla in fiore riempivano l'aria di un dolce aroma floreale She wore a stunning lilac gown to the elegant ball Indossava uno splendido abito lilla all'elegante palla Color ivory Avorio colore Avorio colore The ivory statuette was an exquisite work of art La statuetta avorio era un'opera d'arte squisita La statuetta avorio era un'opera d'arte squisita The wedding invitation was adorned with delicate ivory patterns L'invito di nozze è stato adornato con delicati motivi in avorio L'invito di nozze è stato adornato con delicati motivi in avorio L'invito di nozze è stato adornato con delicati motivi in avorio L'invito di nozze è stata adornato con lucrati in avorio Grazie.